Come anticipato nel comunicato del 5 gennaio scorso, il ministro della Salute Beatrice Lorenzin, di concerto con il sottosegretario alla Presidenza del Consiglio dei Ministri, Claudio De Vincenti, ha concesso una proroga all'attuazione del decreto Balduzzi. Considerate le difficoltà riscontrate in tutta Italia da parte delle società sportive dilettantistiche di dotarsi di defibrillatori semiautomatici, e al fine di completare le attività di formazione degli operatori del settore sportivo circa il corretto uso degli stessi, viene sancita una proroga di 6 mesi. L'entrata in vigore del decreto, che era prevista per il 20 gennaio, slitta quindi al 20 luglio 2016. Il presidente del comitato regionale del CONI del Friuli Venezia Giulia, l'onorevole Giorgio Brandolin, ringraziando nuovamente le fondazioni delle casse di risparmio di Gorizia, Trieste, Udine e Pordenone, nonché i sindaci e i privati del territorio che hanno contribuito a dotare centinaia di società regionali dei dispositivi salvavita, rivolge un appello di immediato intervento a quelle associazioni sportive che non si siano ancora messe in regola con la legge. Il CONI regionale, da sempre vicino alle società del territorio, continuerà ad organizzare i corsi di formazione inerenti alle tecniche di primo soccorso e rianimazione cardiopolmonare da effettuare in caso di incidente.